8 dicembre lode a maria dolce maria esempio di vita candida pura d'infinita bellezza lode a te per la tua bontà e misericordia nel giorno a te dedicato ti giungano i miei più umili pensieri e le mie più sentite parole tu benedetta tra le donne madre di gesù proteggi tutti i bambini del mondo da tutti i pericoli e dalle crudeltà degli uomini questa lode a te dedicata cara madonnina che il mio cuore hai sempre riempito di gioia di speranza scrivo questo nel giorno della tua festa per ricordare a tutti quanto grande sia il tuo nome maria madre di dio ciao